C'è una lettera all'interno della scatola, vediamo un pochino, ascoltiamo, delle chiavi ci sono cose spiegabili che succedono nella vita di ognuno di noi, non avrei mai immaginato tutto questo, si è diventata il centro di tutto, dei miei pensieri, della mia vita, di ogni cosa che faccio, ti amo e negli anni insieme ho avuto diverse volte l'opportunità di vedere che donna ho al mio fianco e così voglio farti un piccolo regalo, piccolo per te, ma più grande della terra per me, mi sono permesso di rubarti i documenti e il castello che ho costruito con i nostri sacrifici lo è intestato a te. Un regalo importante, vita l'amore, vita l'amore, vita l'amore, vita la felicità